Lettura del Vangelo secondo Giovanni. In quel tempo il Signore Gesù parlò agli scribi e ai farisei e disse: «Io sono la luce del mondo. Chi segue me non camminerà nelle tenebre, ma avrà la luce della vita». Gli dissero allora i farisei: «Tu dai testimonianza di te stesso, la tua testimonianza non è vera». Gesù rispose loro: «Anche se io do testimonianza di me stesso, la mia testimonianza è vera, perché so da dove sono venuto e dove vado. Voi invece non sapete da dove vengo o dove vado. Voi giudicate secondo la carne, io non giudico nessuno. E anche se io giudico, il mio giudizio è vero, perché non sono solo, ma io e il Padre che mi ha mandato. E nella vostra legge sta scritto che la testimonianza di 2 persone è vera. Sono io che do testimonianza di me stesso, e anche il Padre che mi ha mandato dà testimonianza di me». Gli dissero allora: «Dov'è tuo Padre?» Rispose Gesù: «Voi non conoscete né me né il Padre mio. Se conosceste me, conoscereste anche il Padre mio». Pace e bene amici e buona domenica nel Signore. Terza dopo Pasqua. Il brano del Vangelo che abbiamo appena sentito leggere riguarda un brano, alcuni versetti del capitolo 8. Gesù si trova davanti a una specie di tribunale popolare sulle piazze e per le strade di Gerusalemme. Qui però non si parla più di popolo, di folla, di gente, ma si parla di scribi e farisei. Quindi l'uditorio si restringe e a queste persone che Gesù proclama di essere la luce del mondo. Chi cammina dietro di lui avrà la luce della vita. E questo brano del Vangelo, che si può suddividere in 3 parti, in 3 momenti, in 3 tematiche, riguarda appunto il primo, quello della luce, la seconda tematica, il secondo momento, riguarda la testimonianza e il terzo, la non accoglienza da parte degli avversari di Gesù, perché sono tali, scribi e farisei, persone colte che sapevano tante cose riguardo alla parola di Dio e il cammino e la storia di fede del popolo ebraico. A queste persone Gesù si rivolge e dice: «Io sono la luce del mondo». Letto in un contesto pasquale significa questo, che Gesù con la sua risurrezione ha vinto la notte delle notti, la notte più tenebrosa, il momento, l'esperienza più oscura dell'esistenza umana, che è appunto quella della morte, e si presenta come colui che è capace di illuminare anche queste tenebre scaturenti dalla morte. Ecco, che cosa vuol dire per noi che Gesù è luce? E vuol dire che adesso noi non dobbiamo avere più paura di niente. I suoi avversari stanno lì a distinguere e a discutere circa la testimonianza, ma non hanno capito che Gesù ha vinto la morte, che il Signore si presenta come il vivente. E allora dopo questo fatto della tomba vuota, dei soldati che si recano davanti ai capi religiosi dando la propria testimonianza, che questa pietra grossa che tante persone robuste non riuscivano o con fatica riuscivano a smuovere, ecco, questa pietra è stata rimossa e non c'è più il cadavere, il corpo, la salma di Gesù. Cioè questi scribi e farisei, è prima l'evento della morte e resurrezione di Cristo e dopo non lo sanno riconoscere come luce. Che cosa vuol dire? Che Gesù è luce per la nostra vita ed è luce della storia. Accoglierlo come uno che viene dal Padre, che viene dall'alto, che ha come testimone garante il Padre. È per questo che dobbiamo raccogliere la sua testimonianza, perché è vera. Non è una autoglorificazione da parte di Cristo, come l'hanno interpretata gli scribi e i farisei, ma è una testimonianza vera. E poi, oltre alla sua parola, c'è un fatto ben preciso, l'evento della sua morte e risurrezione. Avrebbero dovuto capire, perché quando si parla di luce, senz'altro nella mente e nel cuore di questi ebrei religiosi
e istruiti, senz'altro nella mente avrebbero dovuto emergere i ricordi della storia del popolo, una nube che illuminava il cammino nel deserto, la luce era la festa delle capanne, c'erano tante luci che si accendevano e poi si spegnevano, la luce che era scaturita dalla persona di Yahweh, dalla figura di questo Dio unico, misericordioso, Padre. I farisei non riescono a capire. Ecco, cerchiamo di non commettere lo stesso errore, di stare a disquisire su 1000 motivi e 1000 argomenti e non accogliere, lasciar cadere questa testimonianza di un evento che ha segnato la storia e l'ha cambiata, l'ha indirizzata verso l'eternità, l'evento della luce che scaturisce dalla Pasqua. Pace e bene amici, auguriamoci a vicenda che Gesù sia effettivamente, veramente, concretamente nel nostro quotidiano luce sul nostro cammino. Buona domenica a tutti.